Beh, regà, primo game, let's f**k, eh? Minchia, giggio Sei vinci a questi giorni, eh? A few moments later C'è una moto, c'è una moto Ivo, prendi la moto Lasciamela, eh, guido io però, eh Ma, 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 ma Scusa, tra, scusa, scusa, scusami Eh, figurati Hai messo sotto Siamo in porta, pittana Occhio al... eh, ci taglia la copertura, però Granata Minchia Eh, non vivo Minchia Mi stanno allontando, eh? Ah, muori L'ho visto Quasi è pieno Toccato Oh, baby Morto Si sa che la bomba è più resistente Ma siamo già in safe, quindi sì Eh, ma ansia, troverai in che stanno Ma, che stanno dall'altra parte del... E' che son morti, eh Ma come son morti? Ma che mani un better, dai Raii asi poco nero che riesce Ma che è m feliz Son morto Che quando le desig beş Woder Io sto prendendo la pistola In caso le situazioni si fanno gravi questo è un bait rob rob qua dentro ce n'è uno 10 euro e qua dentro ce n'è uno perché questo è un bait guarda come si scopre mi son cagato in mano divo cagato in mano non sparano vicino vicino sono qui a 260 tipo vicinissimo no ho sbagliato tasto scusa vabbè il nostro porto che cazzo fai? eh dovevo finirti io sbagliato l'altro ma io fai il culo